Intanto per iniziare ho messo il logo dell'associazione. Il logo, come vedete, mi è anche familiare perché l'orologio è il quadrante di Paolo Uccello, un orologio che ho restaurato un paio di volte e perciò lo conosco bene, non solo dal punto di vista del quadrante, ma anche della meccanica. Ho voluto chiamare questi incontri senza rete perché così sono incontri estemporanei dove ognuno di noi mette a disposizione la sera o delle curiosità intorno al mondo orologero, ma soprattutto intorno al mondo orologero antico d'epoca. Come Fabrizio ha voluto, e lo ringrazio, intitolare questa serata, è la relazione sulla storia della cronometria in mare alla ricerca della longitudine. È un titolo che ha dato Fabrizio e per questo, ripeto, lo ringrazio perché è un titolo dove devo spostare anche questo, scusate, ecco qua, perché mi sta dando, anzi, vediamo se lo elimino. Oh, ecco fatto, ecco qua. È un titolo molto appropriato e come dice il titolo stesso, stasera parleremo di longitudine. Eh, Perché è così importante parlare di longitudine? Possiamo parlare di tante cose del nostro passato che sono importantissime ugualmente, con la differenza che la longitudine è assai più importante degli altri dal momento che la ricerca della longitudine ha portato a salvare migliaia e migliaia di vite umane. Ogni anno portava lutti all'interno delle famiglie e ogni anno risparmiato nella ricerca della longitudine è stato un anno con migliaia di vite salvate. Ma oltre a questo, oltre alle vite umane che come coloro che assicuravano queste navi o i capitani che guidavano queste navi avevano modo di dire, la perdita di una parte della ciurma erano danni collaterali, danni che si risolvevano tranquillamente mettendo altro personale e altri marinai sulle navi. Quello che invece non si poteva riprendere erano, durante gli affondamenti di queste navi, erano tutte le merci e merci preziose. E riguardo la longitudine, la prima carta nautica, o la prima carta anzi, del mondo che si ha, è una carta fatta da Erastotene, il quale disegna per la prima volta non solo le linee di latitudine, ma anche le linee di longitudine. Come potete vedere in questa carta che rappresenta il mondo allora conosciuto, ci sono le famose griglie che rappresentano la longitudine e la latitudine, anche se in modo assai approssimativo. E continuando, perché sto cercando di arrivare alla vera e propria scoperta della longitudine, del modo che poi non è che si è scoperto nulla, si è scoperto il modo di poterla controllare e si è arrivati piano piano e si è arrivati partendo da una data fondamentale per la storia, per la nostra storia,
che è l'anno 1492. Non solo l'anno 1492 è l'anno della scoperta dell'America, ma è la morte di Lorenzo il Magnifico ed è anche la scacciata definitiva dalla penisola iberica e dall'Europa occidentale degli arabi. Pertanto una data fondamentale che ci dà poi, è uno spartiacque così indicativo e solo teorizzato fra il mondo antico, cioè il mondo del Medioevo, e il mondo moderno. Perché è importante il 1492 per quanto riguarda la ricerca della longitudine in mare? Perché fino a questo momento non c'è stato bisogno non c'è stato veramente l'urgenza e la necessità incombente di avere questa ulteriore dato. Perché? Perché si navigava a vista. Allora, il Mediterraneo è un mare molto piccolo dove in poche settimane, in pochi giorni si può arrivare da un punto a un altro e attraccare in un punto o in un altro e navigare anche lungo le coste europee, cioè delle penisola iberica o le coste della Britannia o addirittura le coste africane non era un problema perché si navigava sotto costa a vista. Pertanto questo dato indispensabile per poter poi fare il punto della navigazione non era importante. Quando diventa importante? Nel momento in cui si iniziano a realizzare e a fare avanti e indietro sulla rotta dall'Europa o dal Nord Africa verso le Indie occidentali, che poi verrà ampliato e invece di navigare verso ovest si circumnavigherà l'Africa per navigare verso est e navigato l'America del Sud andremo sempre verso ovest, ma per fare il giro completo del mondo. Navigando su mari non più così piccoli e docili come il Mediterraneo, ma mari molto tempestosi, traditori e infiniti. Perciò si va allo sbaraglio e i medici anche in questo saranno dei precursori per la ricerca della longitudine. Ci vorranno ancora un paio di secoli, quasi 3 secoli, per arrivare alla scoperta della longitudine. Però intanto ci si pone questa domanda. E come vedete dal trafiletto in alto a sinistra, era un detto dei marinai che di tanti che sono solo in pochi arrivano ai capelli bianchi. Perché solo in pochi? Perché in questo periodo si naviga su gusci di noce in confronto all'immensità dell'oceano, sono piccole imbarcazioni e su queste piccole imbarcazioni ci si avventura e si va incontro all'ignoto. Si naviga e si arriva dove si arriva soprattutto per fortuna o per desiderio di nostro Signore. Sulle rotte, una delle più famose era dalle Filippine al Messico, perché dalle Filippine si prendevano si caricavano le spezie, si portavano poi in Messico, si ritornava dal Messico verso l'Europa con le stive piene anche di argento e di oro. Ma soprattutto su questa rotta molto, ma molto trafficata, che era la rotta di Manila, ci furono centinaia di naufragi. In circa 300 anni si hanno oltre 200 navi che si incagliano, altre che non ce la fanno ad arrivare fino in Messico, devono tornare indietro
e si hanno migliaia e migliaia di morti, oltre alla perdita di ingenti valori in denaro. Ma qual è la molla che spinge poi i capitani di queste navi e soprattutto i marinai a rintraprendere una volta arrivati a terra e consumati i soldi e fra bordelli e osterie dove si ubriacavano alla grande? Qual era la molla che poi li faceva venire la voglia di rimettersi in mare? Il denaro. Un marinaio guadagnava molto, ma molto più di un qualunque altro artigiano e anche i profitti dei capitani erano enormi in confronto ad altri lavori. E quando in questo, durante il XVI e anche il XVII secolo, ma soprattutto durante il XVI secolo, affrontare l'ignoto che era il mare aperto, si deve pensare che se tutto andava bene dall'Inghilterra o dalla Spagna, o soprattutto più dall'Inghilterra, ma poi anche dalla Spagna o dal Portogallo per arrivare alle Indie occidentali, cioè all'America, ci si impiegava circa 90 giorni, circa 3 mesi. Poi a seconda dei venti, se i venti erano favorevoli si impiegava meno, se i venti invece non erano favorevoli si stagnava con la bonaccia in mezzo all'oceano. In tutto questo periodo non si vedeva niente, solo mare aperto. E dovete pensare che questi mari, che per i marinai infestati da mostri marini, ma soprattutto erano mari dove qualcuno aveva messo nel cielo delle stelle così traditrici che impedivano al capitano e alla ciurma di seguire una rotta ben precisa. In tutto questo, intanto sulla terraferma si sta cercando di trovare un sistema per poter navigare sicuri nella traversata in queste traversate oceaniche. E saranno soprattutto i grandi maestri orologiai e anche i tecnici, maestri orologiai come tecnici e grandi menti, quali sono gli astronomi e scienziati, a cercare il modo per fare il punto della navigazione e permettere di arrivare in porto sicuri. E qual è quali sono gli strumenti che si hanno a disposizione in questo XVI secolo e XVII secolo? Gli strumenti sono pochi, poi ne vedremo alcuni. E sono strumenti che vengono realizzati soprattutto nella penisola iberica, che permettono ai naviganti intanto di fare il punto di dove, su che latitudine si sta navigando. E poi attraverso osservazioni che vengono fatte nella volta celeste si ha la possibilità anche di fare un punto abbastanza approssimativo della longitudine. In questo periodo, attraverso la- lo studio della volta celeste, ci si accorge che per effetto della rotazione terrestre
eh, una stella, in particolare l'ultima della stanga dell'Orsa Minore, è fissa in prossimità ed è posizionata in prossimità del polo celeste, del nord celeste. E questa dà la possibilità di realizzare uno strumento chiamato notturlabio che permette di fare anche il punto durante la notte dell'ora. Questo perché? Perché già avere l'ora a bordo tramite il notturlabio per la notte e altri strumenti che vedremo più avanti durante il giorno permette di fare dei calcoli approssimativi per sapere quante miglia si sono percorse durante la navigazione. E per tutti questi strumenti vengono in genere portati a bordo della nave e non è mai uno strumento soltanto di ogni tipologia, ma come vedete in questa lista della spesa fatta da Magellano quando partì per la circumnavigazione della Terra, e che lui non arriverà mai a portare a termine perché morirà precocemente durante la navigazione, però il suo attendente e narratore Pigafetta, un vicentino, e scrive tutta una serie di relazioni e tiene anche un diario e in questo diario lui fa tutta la lista della spesa sui vari strumenti acquistati e imbarcati sulle navi. E vedete in fondo che ci sono 6 orologi realizzati appositamente per poter essere imbarcati e orologi che servono non tanto in questo periodo, in questo momento storico, per fare il punto della longitudine, ma per tenere all'incirca una, una rotta, ecco, diciamo per tenere all'incirca sapere dove siamo, mentre importante sono in questo caso le bussole e anche le meridiane. Scusate, le clessidre. Tutti qui abbiamo 12 clessidre, ma in genere ne portavano anche di più e di varie dimensioni e tarate a seconda della funzione che dovevano avere e anche questa vedremo più avanti. E se è importante portare a bordo della nave una serie di strumenti che serviranno per fare il punto sia di latitudine, soprattutto in questo periodo, e sia anche di longitudine, un altro fonte di informazioni molto importanti sono le carte geografiche. Le carte geografiche che vengono realizzate sempre con maggiore frequenza, sempre più precise, più si fanno viaggi transoceanici da un punto all'altro della Terra e più si riesce, più terre si scoprono, più si riesce ad avere carte geografiche ben precise. Più le carte geografiche sono precise, minori saranno i problemi incontrati di longitudine. E pertanto le carte geografiche che vengono realizzate da cartografi che vengono imbarcati sulle navi come spedizione scientifica sono in genere anche sponsorizzati dalle grandi marinerie e dagli stati e fra di loro c'è questa corsa allo spionaggio e alla vendita
più che altro alla vendita di copie di carte tenute nascoste che vengono pagate veramente a peso d'oro. Con una carta geografica importante, realizzata, fatta come si deve, ci si poteva sistemare per tutta la vita. E andando avanti, arriviamo alla scoperta, siamo fra la fine del 500 e i primi del 600, passi avanti non se ne sono fatti, si naviga sempre a vista, si naviga e si arriva dove si arriva sempre per la benevolenza del Signore, non certo raramente per la bravura dei capitani, e in tutto questo c'è sempre la necessità di trovare questa benedetta longitudine che in questo frangente è molto lontana da avvenire ed è una chimera dove tutti vorrebbero partecipare e poter mettere il proprio nome come scopritori del sistema per trovare la longitudine in mare, ma poi nessuno ci riesce perché non è una cosa così semplice. La scoperta dei 4 satelliti di Giove da parte di Galileo permette al Pisano di formulare tutta una serie di studi per quanto riguarda le eclissi dei 4 satelliti e formulare delle carte tipo effemeridi che permettono di sapere a che ora, in che momento avviene una data eclisse e studiando in vari punti come avvengono queste eclissi, è possibile a bordo della nave sapere l'ora del punto di partenza e l'ora del punto dove ci si trova. Ecco, una precisazione, sapere l'ora del punto del meridiano dove uno si trova era abbastanza semplice, o tramite il notturlabio o tramite altri strumenti si poteva fare il punto dell'ora sulla nave. Il problema era sapere l'ora del punto di partenza. Perciò, tramite queste, e lo studio di queste rivoluzioni e di queste eclissi dei 4 pianeti, era possibile avere l'ora del punto di partenza se studiate e osservate bene e il punto della navigazione, del meridiano di navigazione. Per fare questo, osservare i 4 con un cannocchiale come quello di Galileo, un cannocchiale primordiale, osservare le 4 rivoluzioni dei pianeti, le rivoluzioni dei pianeti, dei 4 pianeti di Giove, era su una nave quasi impossibile. Bastava un soffio di vento e si perdeva il punto focale e il punto da osservare. Per questo decise di costruire e di presentare sia prima alla maniereria olandese e dei Paesi Bassi e poi anche a quella francese e a Venezia, di presentare la sua idea del celatone. Il celatone non era altro che un casco messo forzato in testa con un cannocchiale bloccato al casco e visto che il rollino della nave non permetteva di osservare il punto preciso di Giove e le sue 4 lune, allora aveva ideato una vasca molto grande dove poteva alloggiare un uomo disteso. Questa semisfera era messa all'interno di un'altra semisfera piena, ricoperta fino a metà di acqua
e la sfera, quella dove si collocava l'osservatore, è immessa nella vasca più grande piena di acqua per il livellamento dei liquidi. L'osservatore rimaneva sempre immobile come su un sistema, come fosse un sistema cardanico. Chiaramente nessuno, Galileo non riuscì a vendere a nessuno questa idea, solo la marineria, solo la Serenissima gli diede dei soldi per giustificare il suo grande impegno. Un- una spinta verso la risoluzione della longitudine si ha nel 600 con gli studi di soluzioni per migliorare la precisione degli orologi. La prima soluzione che si ha è quella dell'applicazione del pendolo. Ne dà Vincenzo Viviani, che era l'allievo prediletto di Galileo, e quello che porterà avanti anche le sue idee attraverso il cimento. Galileo applica all'idea di applicare le oscillazioni di un pendolo a un sistema meccanico, in questo caso a uno scappamento particolare che vedete qui nel disegno. È un disegno che viene trovato per caso da un professore e viene trovato per caso perché recandosi a comprare della carne, il macellaio gli incarta la carne in un foglio che lui riconosce essere un manoscritto importante, vanno nella soffitta e trovano dei manoscritti di Galileo, e fra cui questo disegno. Di questo disegno al tempo di Galileo, viene poi fatto circolare per l'Europa, arriverà anche agli Stati Generali dei Paesi Bassi, in Olanda, dove il segretario è il padre di Huygens. Huygens negherà sempre di avere avuto in mano questo disegno o aver avuto di seconda mano idee promulgate da Galileo, ma è chiaro che Huygens, che è, e vedremo anche uno dei più grandi scienziati matematici, fisici e altro del Seicento, però Huygens prende l'idea da Galileo, la sviluppa e la porterà a termine. Anche Galileo aveva dettato sia al figlio Vincenzo sia a Viviani delle indicazioni per realizzare il primo orologio, e il figlio Vincenzo cercherà in tutti i modi di realizzare questo volere del padre, mettere in pratica i disegni e le indicazioni del padre, tramite incaricando un orologiaio che sta vicino a Ponte Vecchio, su Ponte Vecchio, e però poi con la sua morte si raffredderà tutto. Vincenzo Viviani non lo porterà più non si interesserà più a questo argomento, e questo argomento sarà poi sviluppato da Huygens e non solo. E eccoci all'altra figura fondamentale per la precisione di un meccanismo segnatempo, e che attraverso le idee, le sue applicazioni e le idee anche di altri grandi orologiai e di altri grandi scienziati porteranno a realizzare orologi sempre più performanti e sempre più precisi. Intanto Christian Huygens, questo grandissimo scienziato olandese, non solo si occupa di astronomia, di matematica, di fisica, ma dedica
perché pensa o ne ricava anche dei profitti di migliorare la precisione dell'orologeria. Il primo contrasto, come abbiamo detto, ce l'avrà con gli eredi di Galileo, gli eredi scientifici di Galileo, che sono sia i Viviani, ma anche Jean-Philippe Treffel, che era il tornitore di corte dei medici, che realizza e si può anche supporre che forse il primo orologio a pendolo lo si trovi proprio a Firenze al Museo Galileo, è firmato da Treffel, è un orologio particolare e si pensa che forse questo è uno dei primi o il primo orologio con l'applicazione del pendolo. Comunque anche Treffel avrà scontri con Huygens per quanto riguarda l'applicazione del pendolo, come l'avrà Robert Hooke per quanto riguarda l'applicazione della molla antagonista a un volano che noi chiamiamo comunemente bilanciere, erroneamente bilanciere. È un volano e questa idea Robert Hooke ce l'ha, la tiene in un cassetto perché è un vulcano di idee. Robert Hooke è uno dei più grandi scienziati che l'Inghilterra abbia avuto, si occupa un po' di tutto e ha un'idea dietro l'altro, a qualcuna la porta in fondo, qualcun'altra invece se la mette in un cassetto, se non che quando qualche scienziato brevetta un prodotto, ecco che lui tira fuori che l'aveva pensata anche lui. Non è così che funziona e chiaramente l'idea dell'applicazione della molla antagonista viene giustamente attribuita a Huygens e brevettata da lui proprio per questo motivo. Siamo nel 1675, siamo ancora a siamo a 100 anni precisi dalla scoperta della longitudine, del modo di calcolare longitudine. Sono 100 anni, saranno 100 anni molto proficui per l'orologeria e saranno 100 anni dove si avrà una invenzione e un'applicazione ai segnatempo, una dietro l'altra, fondamentali che poi tutt'oggi noi sfruttiamo. E arriviamo da Huygens, siamo sempre alla fine del 600, arriviamo all'orologeria inglese. L'orologeria inglese si avvale della revoca dell'editto di Nantes, cioè la revoca della libertà di culto da parte di Luigi XIV e pertanto in Francia tutti quanti non erano o professavano una religione diversa da quella cattolica o si convertono o devono andare via o vengono imprigionati. Pertanto in Francia il problema è che in Francia la corporazione degli orologiai, che era molto ristretta e vedremo anche a differenza di quella inglese molto conservativa e selettiva, ha nelle proprie file quasi esclusivamente orologiai di religione protestante che sono costretti a fuggire. Chi andrà nel Jura svizzero di lingua francese francofona e chi invece andrà soprattutto in Olanda o soprattutto in Inghilterra. Questo fa la fortuna anche dell'orologeria inglese e come era accaduto nella città di Firenze, per quanto riguarda il Rinascimento, dove nascono, così fioriscono grandissimi artisti, ecco che in un lasso di tempo di circa 80 anni, circa un secolo, soprattutto a Londra, nascono e fioriscono fra i migliori orologiai e geni dell'orologeria di tutti i tempi, insieme a
a qualche francese e a qualche svizzero. Ma soprattutto è in questo periodo che l'orologeria inglese che cosa fa? Ricerca più la qualità della precisione che la qualità nell'abbigliamento, meno fronzoli e più sostanza. Gli orologi diventano sempre più performanti, sempre più precisi, si hanno scoperte di nuovi scappamenti, applicazioni particolari di congegni sempre a getto continuo e ad ogni grandissimo orologiaio ne subentra un altro che è altrettanto grande se non più bravo del maestro. Questo farà la fortuna dell'orologeria inglese. Uno dei concetti che forse è poco approfondito e poco capito anche da chi si avvicina all'orologeria e che vede con grande stupore i bellissimi orologi francesi, soprattutto anche e tedeschi, con bellissime complicazioni, da automi a calendari completi, suonerie, quello che volete. Tutto ciò era molto più semplice da realizzare, niente è semplice in orologeria a questi livelli, ma era molto più semplice realizzare automi particolari bellissimi come quelli di Jacques Hidro e altri che realizzare orologi estremamente precisi. Ecco la differenza fra l'orologeria francese e l'orologeria inglese. E veniamo alla longitudine e latitudine, non mi soffermo neanche molto, la latitudine sono i paralleli, la longitudine sono i meridiani e 24 meridiani corrispondono bene, a una circonferenza intera. Noi prendiamo oggi come punto di riferimento per il meridiano 0 Greenwich, ma nei secoli passati ognuno lo metteva dove meglio credeva. Gli piaceva lì e se lo metteva lì, e se chi faceva questo aveva un peso politico o un peso scientifico importante, ecco che si passava da quello di Roma a quello di Catania o quello di Parigi e così via. Arriviamo agli strumenti che dalla scoperta dal primo viaggio in America fatto nelle Indie occidentali da Cristoforo Colombo in poi, gli strumenti che vengono utilizzati e portati in nave. Il primo strumento che viene usato fino alla fine del XVI secolo, fino agli ultimi anni del Cinquecento, è la balestriglia o bastone di Giacobbe. Come funzionava? Per calcolare l'ora a bordo della nave o per calcolare la latitudine, cioè l'altezza di dove si stava navigando, se a nord o a sud, a quale latitudine si stava navigando, si usava controllare l'altezza del Sole rispetto all'orizzonte tramite la balestriglia o bastone di Giacobbe. Funzionava così. Si aveva questo bastone, come vedete dall'immagine, che veniva premuto contro l'orbita, in modo molto violento, contro l'orbita dell'occhio e si traguardava sia il Sole sia l'orizzonte e si cercava di portare l'asta più piccola, la traversa, in maniera da formare l'angolo che la parte superiore della traversa stesse al centro del Sole e quella inferiore sull'orizzonte. Per fare questo dovete pensare che si era su una nave che beccheggiava, che ondulava a destra e a sinistra, e avanti e indietro, e calcolare precisamente quest'angolo non era semplice, bisognava stare
vari minuti con l'occhio che guardava il sole, e una parte guardava l'orizzonte. Sia il tenere il bastone contro l'orbita e il rollio della nave portava spesso a formare delle ferite sull'occhio che spesso era tumefatto a forza di fare questa misurazione, e sia il dover controllare e guardare il sole portava dopo qualche anno a diventare ciechi da quell'occhio. Nelle film che vediamo spesso sulle marinerie, sui pirati, e vediamo, e si vedono marinai con la benda all'occhio, non sono fantasie, ma è proprio che dopo pochi anni chi faceva questa operazione diventava cieco e bisognava mettere un'altra persona a fare queste misurazioni. Il tutto andò migliorando quando il comandante capitano John Davis, siamo fra la fine del 500 e gli inizi del 600, realizza uno strumento che si chiama quadrante di Davis e permette di fare le stesse misurazioni della ballestriglia, però rivolti con le spalle al Sole. Ecco che così facendo non si ha più il problema di tenere il bastone contro l'orbita, e soprattutto non si ha l'obbligo di guardare il Sole. Mentre, come vedete nel riquadro in alto, che in questo periodo i capitani e i marinai che solcavano i mari poco sapevano di astronomia, e soprattutto sapevano ancora meno di longitudine, e infatti lui maledice queste persone per quanto sono così ignoranti in materia. E come dico, ripeto, si arrivava dove si arrivava sempre per volontà del Signore. Sempre riguardo alla misurazione della latitudine, durante il Settecento abbiamo questo strumento, il sestante, che migliora di molto le misurazioni fatte in mare e permette, attraverso degli specchi che ci sono, di spostare il Sole tramite uno specchio. Si sposta l'immagine del Sole e tramite una leva la si può portare a livello dell'orizzonte. È lo specchio che porta l'immagine del Sole a livello dell'orizzonte, molto facile da eseguire pertanto, e attraverso poi una lente in basso si può osservare i gradi che ci sono fra il Sole e l'orizzonte e fare i dovuti calcoli. Come dicevo, il notturlabio viene realizzato intorno alla metà del 500, proprio perché in questo periodo la stella Sotis, la stella polare, si trova, Polaris, scusate, si trova vicino al polo, al nord celeste, e traguardando con lo strumento la stella polare attraverso quel forellino in alto e mettendo quell'indice dove c'è scritto orologium notturno in direzione, in parallelo alle due stelle del grande carro, le ultime due stelle, si poteva andare a leggere l'ora sullo strumento. Ho un- Prima delle, carte stellari, cioè della compilazione delle effemeridi prima e poi
della realizzazione di un orologio estremamente preciso, si calcola la longitudine in mare in modo abbastanza empirico. Il sistema più usato è il solcometro. Il solcometro non è altro che è una barchetta che veniva messa allegata ad una corda, era una sagola, una sagola allegata a una sagola, e la corda, questa barchetta veniva gettata in mare da poppa e un marinaio teneva in mano la corda e dopo 16 metri c'era il primo nodo, la barchetta rimaneva ferma nel punto dove era stata gettata, la nave andando avanti faceva scorrere la corda, il marinaio se la faceva scorrere fra le dita, fra le mani, e dopo 16 metri incontrava il primo nodo. Quando il primo nodo scorreva fra le mani del marinaio, il marinaio dava dava lo start per girare la clessidra. Le clessidre erano fatte o a 28 o a 14 secondi. In questo lasso di tempo la corda scorreva fra le mani del marinaio e a intervalli regolari venivano realizzati questi nodi e il marinaio contava i nodi che scorrevano nell'arco di 28 o 14 secondi, a seconda di come ci si regolava. E in questo modo, il momento in cui il marinaio addetto alla clessidra dava lo stop, lui bloccava la corda fra le mani, si andavano a contare i nodi trascorsi, quella era la velocità che aveva tenuto la nave in nodi. Da qui poi nasce nasce la velocità che si ha in mare in nodi e non in chilometri o quant'altro. Pertanto questo sistema, che era il più usato, ripetuto più volte al giorno, dava l'indicazione al capitano di una velocità media tenuta dalla nave. Il problema è così lui poteva segnare sulle carte nautiche, quelle sempre più precise, e fare il punto. Il problema nasceva quando c'era tempesta. La nave intanto spesso veniva sballottata da una parte all'altra, tornava indietro, ripartiva, più veloce, meno veloce. Non si poteva certo stare sulla poppa a misurare con il solcometro la velocità. Pertanto ecco che qui si perdeva poi la cognizione proprio del tutto di dove ci si trovava. E visto che gli orologi erano talmente imprecisi, perché al massimo sugli orologi un orologio a pendolo non si poteva portare in nave, perché il pendolo non funzionava in nave. Se era tutto piatto all'incirca, ma bastava un po' di rollio e chiaramente un pendolo non funzionava. Allora gli orologi con regolatore a volano e spirale e scappamento all'epoca al cilindro o a verga o al cilindro o qualche altro scappamento ideato nel momento, vale a dire scappamenti sempre al rinculo o al riposo, non davano risultati accettabili. Poi vedremo quali risultati bisognava avere. Pertanto ci si affidava alle distanze lunari. La Luna ha un moto nella volta celeste, non sto a spiegarvelo perché non lo so nemmeno io di preciso, che è abbastanza complesso. Comunque ha degli angoli rispetto a altre stelle durante la notte, durante
tutti i giorni di tutto l'anno e dei vari punti sparsi per la volta celeste, per la Terra. Avendo una mappa di tutte le effemeridi, cioè di tutte le distanze lunari attraverso le stelle, da una stella all'altra, facendo queste mappe stellari che costavano decine, sono costate decine e decine di anni di vita di vari astronomi, non di uno ma di più astronomi, che hanno creato decine di migliaia di misurazioni, si poteva avere attraverso queste carte stellari la posizione della Luna rispetto alle stelle momento per momento. Il problema era che se c'era le nuvole, la Luna invisibile, oppure quando non c'era la Luna si andava un po' a casaccio. Questo era il metodo delle distanze lunari, che sarà il metodo che tutti i grandi scienziati porteranno avanti. Nessun scienziato sarà concorde nel promuovere o nel voler credere nell'orologio meccanico. Nessuno. E fra quelli, gli scienziati, le personalità più importanti della fine e dell'inizio, fra la fine del XVII secolo e l'inizio del XVIII secolo, e fra i più importanti di tutti, sicuramente è Isaac Newton. Intanto in Francia il problema della longitudine è ben chiaro. Luigi XIV nomina come suo astronomo di corte uno dei più grandi di tutti i tempi, che è Domenico Cassini, l'italiano Domenico Cassini, che andrà a Parigi. A Parigi crea l'osservatorio, lo costruisce, lo amplia, lo attrezza e comincia a fare le sue osservazioni. Intanto Luigi XVI chiede a Cassini di ridisegnare la carta geografica della Francia. Cassini lo fa in maniera molto scrupolosa, con studi ben precisi, studiando le stelle e le distanze lunari, e scopre, anzi ridisegna la carta della Francia, e Luigi XIV avrà a dire che avrà perso più terra con gli astronomi che con le guerre, perché Cassini gli diminuisce di un 30% la superficie fino allora disegnata della Francia. Newton intanto a Greenwich, tramite la sua posizione, inizia la costruzione dell'osservatorio, che tuttora esiste, l'osservatorio di Greenwich, e in questo lì lui diventerà il primo astronomo reale, e in un suo famoso discorso Newton avrà a dire che gli orologi servono per sicuramente gli orologi sono utili, non ho capito perché mi c'è venuta questa riga, sono utili per quanto riguarda la misurazione della longitudine, ma invece è assolutamente contrario per quanto riguarda la misurazione della longitudine attraverso allora, mi sono distratto un momento perché mi è apparsa una riga che non capisco che cos'è. Comunque, lui dice che solo attraverso lo studio delle stelle e delle effemeridi si arriverà a trovare la soluzione alla longitudine, ma è molto scettico per quanto riguarda, anzi, nessun orologiaio sarà mai in grado di costruire un orologio così preciso da poter indicare la longitudine.
cosa che poi si dovrà. Uno dei motivi per cui uno delle cause per cui viene accelerata anche la ricerca della longitudine, di un metodo per trovare la longitudine si deve al disastro delle isole Scilly. In una notte del 1707 il capitano Chauvel, l'ammiraglio Chauvel che sta tornando da una piccola scaramuccia con i francesi e torna anche vittorioso verso, verso Londra, verso casa e sono 3 giorni che sta navigando in un ambiente dove c'è molta nebbia, sul mare dove c'è molta nebbia, una leggera pioggerellina che impedisce di vedere qualunque, di avere qualunque riferimento. E l'ammiraglio ha fatto dei calcoli e pensa di essere ancora lontano dalla Cornovaglia e dalle isole Scilly. Le isole Scilly non sono altro che dei promontori degli scogli che sono a largo della Cornovaglia, se non mi sbaglio, e nel sud comunque dell'Inghilterra, della Gran Bretagna, scusate, e tornando da questa battaglia non si rende conto di essere invece in prossimità proprio degli scogli delle isole Scilly e 4 navi su 5 affondano incagliandosi su questi scogli e affondano velocemente, muoiono circa 2000 marinai e solo l'ammiraglio invece arriva e per fortuna, direi, anzi no, no, scusate il termine, per legge divina passa di lì una donna, lo vede disteso sulla sabbia in esamine, gli vede al dito un bellissimo anello che lui aveva, lo prende, lo uccide giustamente e gli prende l'anello. Dico giustamente perché? Perché l'ammiraglio Chauvel in questi 3 giorni ha fatto i calcoli ma li ha fatti male. Un marinaio invece, un attendente, ha fatto i calcoli in modo diverso e durante l'ultimo giorno prima dell'impatto con le isole Scilly, lui è indeciso se dire al suo capitano, cioè all'ammiraglio, che i calcoli che lui ha fatto non sono così precisi o stare zitto. Secondo i suoi calcoli, dire che si stanno avvicinando in maniera pericolosa alle isole Scilly e che sicuramente ci sarà un disastro. Ora, lui cosa fa? Avverte l'ammiraglio, ma per una legge, per le leggi della Marina inglese, che vengono applicate su tutte le navi, specialmente sull'ammiraglia in questo caso, chi mettere in discussione la parola dell'ammiraglio vuol dire morte sicura. E infatti, seduta istante, il marinaio viene impiccato. Poche ore dopo ci sarà il disastro. Forse è stata una punizione divina quella di essere stato poi ucciso sulla spiaggia. Perché si sa questo? Perché in punto di morte la donna che lo aveva ucciso racconterà tutto questo prima della morte, racconterà di aver ucciso quest'uomo per prendere l'anello. In base, ecco, in base a fronte di quello che era accaduto 7 anni prima, varie petizioni al Parlamento, le varie marinerie, le assicurazioni e quant'altro premono perché il Parlamento, e in questo caso anche la regina, venga indetto
venga istituito un premio per chi riesce a trovare il metodo per trovare la longitudine in mare. Altre marinerie europee l'avevano fatto, sia i Paesi Bassi, sia la Spagna, sia anche la Francia, avevano messo dei premi, ma non così. 20.000 sterline d'oro corrispondono a svariati e svariati milioni di euro di oggi. Perciò tutti si gettarono a ventre in basso per la ricerca della longitudine in mare. Quello che più diede la spinta sempre Sir Isaac Newton e Edmund Halley, che era poi quello che sarà il suo successore, si diedero veramente a cercare di risolvere il problema della longitudine tramite le effemeridi e tramite le carte stellari. I 20.000 sterline d'oro venivano date a chi trovava la longitudine con meno di mezzo grado di precisione, cioè entro mezzo grado durante la navigazione dall'Inghilterra all'America, entro mezzo grado di errore si poteva avere le 20.000 sterline, mentre c'era 15.000 sterline per 2/3 di grado e 10.000 sterline per un errore di un grado. Allora, un grado sono 4 minuti. Mezzo grado, 20.000 sterline, se in questo caso un orologio in un viaggio dall'Inghilterra all'America aveva una precisione entro i 2 minuti. Era una follia. A detta di alcuni scienziati, è come se oggi a un ingegnere venisse fatto un bando dove si dice che con 1 litro di benzina si fanno 1.000 chilometri. Se trovi questo ti diamo 50 milioni di euro. Ecco, in sostanza realizzare un orologio con una precisione del genere che viaggiasse su una nave con il rollio da 50 gradi sopra zero a 20 gradi anche sotto zero in questo viaggio, con la nave che spesso era inondata dalle bufere, cioè l'acqua arrivava anche nella cabina del capitano a 20 centimetri di altezza, e sia la poppa che la prua venivano spazzate da onde altissime, con la nave che era sballottata da qua e di là. Avere un orologio che in questo viaggio tenesse questa precisione era una cosa impensabile. E abbandonato in questi primi anni dell'editto, siamo nel 1714, l'idea dell'orologio, oppure non abbandonata, ma nessuno credeva che ci fosse la possibilità di trovarla, ecco che iniziano a essere suggeriti da personalità, perché spesso sono scienziati, spesso sono persone importanti, molti sono lord, di metodi stravaganti, fra cui uno era quello di ancorare circa una serie di navi, una trentina di navi, l'una sulla stessa latitudine, che andavano dall'Inghilterra all'America, ancorarle ferme nel luogo, pertanto si poteva mettere anche un orologio abbastanza preciso, e poi queste navi, ogni nave, alla mezzanotte dell'ora di partenza, cioè alla mezzanotte di Greenwich, qualunque fosse l'ora dove erano loro dovevano solo sparare dei cannoni o dei fuochi d'artificio che arrivavano fino a 2000 metri d'altezza,
o dovevano arrivare fino a 2000 metri d'altezza, sparare questi fuochi d'artificio che venivano visti a centinaia di chilometri dai marinai alla mezzanotte di Greenwich. Ogni nave alla mezzanotte di Greenwich, a qualunque meridiano si trovasse, doveva sparare. È chiaro che intanto furono esaminate più e più volte le idee di Dalton e Whiston, però poi alla fine non vennero prese in considerazione perché loro pensavano che l'oceano fosse al massimo profondo 500 metri, mentre sappiamo che arriva a oltre 6.000 metri e oltre. Pertanto questa idea fu scartata, ma un grande pittore inglese, William Hogarth, rappresenta questa acquaforte che vedete in alto sulla destra, dove sullo sfondo è disegnata una nave, la longitudine, i vari meridiani, e il titolo di questo è La pazzia, perché trovare la longitudine in questo periodo non è altro che una scena da manicomio o da pazzia. E come vedete anche la longitudine era talmente qualcosa di inarrivabile che nei viaggi di Gulliver, nel libro dei viaggi di Gulliver, quando viene chiesto fra le tre cose più impossibili da trovare, dal moto perpetuo alla medicina universale, anche la longitudine. E non soltanto c'erano queste idee strane come il lago magnetico, oppure le navi ancorate e tante altre, ma una delle più stravaganti e di quelle che ebbero più successo è la polvere simpatica o unguento armario. Cosa si credeva? Si credeva che questa polvere fatta di vetriolo e gomma, questa mistura, aveva la proprietà magica di poter guarire in fretta una ferita. Ora, è chiaro che se questa porzione, quando veniva messa sulla ferita, il vetriolo, oltre a non guarire, ma creava piaghe ancora più importanti e portava dei dolori lancinanti. Però il fatto di creare dolori lancinanti diede l'idea, cioè l'idea era che questa polvere guarisse attraverso lo spostamento di atomi che si incontravano spostandosi dalla polvere magica verso la ferita e dalla ferita, gli atomi della ferita verso la polvere si riunivano e davano questa guarigione miracolosa. Il fatto che questa polvere, chiaramente, quando veniva messa sulla ferita di un paziente disperato, creasse dei dolori lancinanti, portò l'idea di dire sì, questa polvere noi la vendiamo per guarire, però dà anche dolore. Allora l'idea qual è? Benissimo, io prendo un imbarco sulla nave dei poveri cani o soprattutto erano cani, gli facciamo delle ferite e li lasciamo sempre feriti all'interno di gabbie sulla nave, e se la ferita poi si risarcisce per motivi particolari suoi, gli se ne fa un'altra, e la polvere simpatica cosa fa? Va verso la ferita, per risarcire la ferita crea dolore, il cane guarisce, non guarisce, guarisce, comincia ad abbaiare e pertanto si sa che la polvere sta facendo il suo effetto. E allora io cosa faccio? A mezzogiorno del porto di partenza, in questo caso mettiamo sempre Greenwich,
a mezzogiorno di Greenwich io prendo e su una benda che ha coperto la ferita e si sono lasciati gli atomi della ferita, ci metto l'unguento per simpatia va sulla ferita del cane a migliaia di chilometri di distanza, di miglia di distanza, e il cane inizia a guarire e a abbaiare dal dolore che provoca la guarigione della ferita. È chiaro che queste povere bestie poi morivano dissanguate o morivano di stenti, però di questa polvere ne parlava tutta Europa e non è un caso che anche Umberto Eco ne parli in un suo libro, L'isola del giorno prima. E arriviamo al nostro eroe. Tutto questo lo abbiamo nei primi anni del Settecento e in questi primi anni del Settecento, siamo proprio all'inizio del Settecento, in un piccolo paesino dello Yorkshire nasce John Harrison e si trasferisce a 5 anni nel Lincolnshire e in un paesino chiamato Barrow. In questo paesino sperduto Harrison non fa nessuno studio approfondito, non è brillante anche negli studi, solo che ha una grande inventiva. Il padre è un carpentiere, un falegname, lavora presso questa azienda, questa casa, questa villa di campagna. Lì John Harrison impara a lavorare e impara le proprietà dei legni e a 20 anni, anzi, quando ha 15 anni, un abate passando di lì gli consegna un libro, lui sulla meccanica e sulla matematica e riguarda anche la geometria. Lui comunque questo libro se lo studia, se lo ricopia tutto, perché gliel'aveva solo prestato, e fa tantissima annotazione a margine. A 20 anni, senza mai essere stato a scuola di meccanica o senza aver mai frequentato un laboratorio di orologeria, realizza un paio di orologi completamente in legno. Di uno di questi orologi, che è in una casa di campagna e ancora è funzionante, questi orologi sono costruiti con legni particolari, sono legni di lignum vitae che producono durante tutta la loro vita, la loro esistenza di legno, producono delle sostanze che sono sostanze grasse che permettono di avere una eterna lubrificazione, senza il bisogno di essere lubrificanti artificiali. Producono questi oli essenziali e questi permettono all'orologio di funzionare senza lubrificazione a vitam aeternam. Inoltre lo realizza uno scappamento particolare che si chiama scappamento a cavalletta, che non ha sfregamento ma riceve solo l'appoggio della ruota di scappamento sulla leva che, come la zampa di una cavalletta, poi dà la spinta al pendolo. I suoi pendoli, a differenza di quello che venivano costruiti con gli scappamenti di allora, hanno una grande oscillazione, mentre gli scappamenti, per esempio, di George Graham sono scappamenti a oscillazioni molto contenute. Sente parlare della longitudine, inizia all'idea di realizzare un segnatempo per poter misurare la longitudine e vincere il premio, e parte per Londra, non essendo mai uscito fuori da Barrow,
e a Londra non sa dove andare e va alla sede della Longitude Hut e incontra l'astronomo reale. In questo caso non è più, non c'è più, in questo caso sarà Halley a riceverlo. E Halley ascolta le idee di Harrison, ma non riesce molto a percepire molto di quello che dice e delle idee che lui ha. Pertanto lo invita ad andare a trovare l'orologiaio più famoso, in questo caso l'orologiaio più famoso del mondo, che era George Graham, sempre a Londra, e Harrison ci va, ma ha molto timori, ha dei vari timori e remore, perché dice io vado lì, gli presento le mie idee, se lui poi me le ruba queste idee, però altre soluzioni non ci sono, a malincuore va da George Graham. Graham lo riceve, non a caso veniva chiamato il buon George, perché era una persona molto disponibile, George Graham, per niente invidioso del proprio status e delle proprie idee, e pertanto si mette a parlare con Harrison. Harrison sta sulle sue, ma anche George Graham dice: Ma questo chi è questo John Harrison? Viene dalla campagna, non ha mai lavorato in un negozio, non ho mai sentito nominare, viene qui, viene per farmi perdere tempo e basta. Iniziano a parlare, Graham tira fuori un certo congegno e Harrison tira fuori un certo congegno e Graham rimane affascinato. Harrison tira fuori il congegno del pendolo a griglia, l'idea del pendolo a griglia. Il pendolo che attraverso una serie di barre alternate in acciaio e ottone permette di contenere gli effetti delle variazioni termiche. I due parlano per tante tante ore, alla fine Harrison dà una piccola somma Graham dà una piccola somma ad Harrison senza obbligo di restituzione, e comunque quando avrà i soldi per poterli restituire sarà ben felice di riaverli, ma senza nessun problema. Harrison torna nel suo laboratorio a Barrow e in 5 anni costruisce l'H1. Il cronometro H1 va fuori ogni schema di orologio mai costruito fino allora. Intanto sa benissimo che l'acciaio durante le traversate in mare, oltre ad essere soggetto a dilatazioni termiche, ma soprattutto è soggetto ad ossidazione, perciò lo realizza completamente in ottone. È una macchina che pesa più di 30 kg, mi sembra 33 kg, è abbastanza grande, viene messo in una teca di 1 metro di lato per lato, e in questa teca di vetro si vede questo meccanismo con queste due grandi sfere in alto che si muovono a un ritmo particolare come fosse una danza. Usa lo scappamento a cavalletta anche in questo meccanismo, e il meccanismo, l'H1 viene presentato e anche promosso e pubblicizzato da Graham verso la Longitudine Act, il Longitudine Board, per quanto riguarda le prove che deve sostenere e per poter anche vincere se rientra in certi parametri, quelli che abbiamo detto, cioè in 3 mesi di viaggio non deve scartare più di 2 minuti avanti o indietro, poter vincere il premio. La prima prova siamo ancora lontani, ma lontanissimi dalla far digerire
gli astronomi l'idea di usare un cronometro, cioè in questo caso ancora non viene chiamato cronometro, ma di usare un orologio per vincere la longitudine. Viene caricato sulla Centurion da un viaggio che va fino a Lisbona e l'orologio si comporta benissimo, male invece si comporta Harrison perché vomiterà per tutto il viaggio e sarà una settimana di calvario. Al ritorno invece impiegano molto più tempo e il comandante fa il punto e il punto che fa verrà corretto da Harrison, gli dirà che è fuori rotta il punto che ha fatto lui di 60 miglia. E il comandante rimane talmente impressionato dai risultati di questo orologio che lo pubblicizza e cerca di promuoverlo verso la commissione della longitudine. La commissione della longitudine chiaramente troverà mille scuse per non promuovere questo meccanismo, l'H1, e in più quando gli viene detto durante una riunione a Harrison di consegnare disegni che insomma bene o male siamo lontani ancora da Neville Maskelyne, bene o male si comincia a intravedere un po' di luce. Harrison dirà in poche parole che secondo lui l'H1 ancora non va bene, non è un orologio ben preciso e vabbè, torno a casa, lo miglioro e poi ritorno. Nel frattempo, sia tutti gli astronomi, da Halley a Neville Maskelyne e tutti quelli che lavorano intorno e lavorano per la commissione della longitudine, promuovono e costruiscono e realizzano sempre più carte stellari precise e facili di facile consultazione, perché uno dei problemi che nasceva era che era molto difficile fare le osservazioni, molto difficile, le osservazioni astronomiche, e anche molto difficile poterle poi mettere su carta. Vedrò di andare un po' più veloce. Il Neville Maskelyne sarà uno di quelli che fino alla morte di Harrison sarà contro l'uso dell'orologio e sarà un avversario temibile non solo per Maskelyne ma anche per altri orologiai tipo il Kendall. Harrison torna al paese di Barlow e realizza l'H2. Non contento, l'H2 non subirà molte prove. L'H3 invece, che è il meccanismo che Harrison realizza in oltre 20 anni di studio. L'H3 gli costerà 20 anni di studio per arrivare a un punto morto, perché l'orologio non dà i risultati migliori dell'H1, forse dei tre l'H1 era quello che dava i risultati migliori, e alla fine si indirizza su un orologio. Tutte e tre questi orologi sono di grandi dimensioni, oltre sui 30 kg l'uno, si indirizza verso l'H4, che è un orologio un po' più grande di un orologio da tasca, sui chilo di peso, chilo e qualcosa, e un orologio però di dimensioni più contenute. Questo l'H4 lo deve ha un'idea di realizzare, da un'idea che lui ha e da un orologio che fa realizzare da un orologiaio che si chiamava John Jefferson, e su indicazioni di Harrison, Jefferson gli costruisce questo piccolo orologio che lui porterà sempre con sé, e sotto le sue indicazioni
tipo la lamina, la bimetallica, sempre con il volano bimetallico, e alla fine realizzerà l'H4 che è un orologio con scappamento a verga, però con leve in rubino, con equalizzatore di forza particolare, con un remontoir particolare che nel momento in cui si carica l'orologio continua a funzionare ugualmente, che sia all'inizio quando la molla è tutta carica, sia alla fine quando è tutta scarica, la forza arriva sempre costante, sempre uguale. Questo orologio, prima in un viaggio con la nave Deport verso la Giamaica, arriva a non variare più di 39, più di qualche secondo nel secondo viaggio, e qui potrebbe già vincere tranquillamente il premio, però gli viene contestato, ma questo orologio è un caso. Fa un altro viaggio, anni dopo, siamo nel 64, sul Tartar, direzione Barbados, riesce in un viaggio dall'Inghilterra all'America a variare meno di 40 secondi, perciò siamo o alla grande dentro il premio della longitudine. Non gli viene ancora consegnato perché? Perché questo orologio intanto lui deve dare alla commissione tutti e quattro gli orologi, gli deve dare tutti i disegni, lo deve smontare completamente, gli deve far vedere tutti i segreti, e non solo alla commissione ma anche a 5 orologiai, tra cui abbiamo Kendall, abbiamo Mudge, Arnold, e devono visionarlo, vederlo, e poi per poterlo poi replicare, perché il problema è che sì, questo può anche essere un orologio sufficiente, anzi, questo orologio è un orologio preciso per determinare longitudine, ma è uno, si può replicare, è un caso. Ecco, tutti questi problemi nasceranno intorno all'H4 e verrà dato in carico, vado avanti, anzi mettiamo questo, verrà dato in carico al grande orologiaio Kendall, che era l'allievo di Jefferson, quello che aveva regalato e fatto l'orologio da tasca per Harrison. Gli viene chiesto di replicarlo, lui replica questo orologio e fa il Kendall, il K1 che verrà imbarcato, a dispetto di Harrison, verrà imbarcato insieme a Jim Cook, per un viaggio intorno nel Pacifico. Viene preferito all'H4 perché l'H4 io non volevo questo, ecco qua, qui si è fatto un po' di. L'H4 è un bene nazionale, però nonostante tutte le petizioni che gli Harrison fanno anche al re Giorgio III, non gli viene consegnata la seconda parte del premio. Ha ricevuto 10.000 sterline, ma ne mancano ancora 10.000. E padre e figlio fanno più di una petizione a Giorgio III. Alla fine Giorgio III entra di persona in questa disputa, e cosa fa? Fa pervenire, essendo Giorgio III un appassionato di orologeria e un conoscitore anche degli orologi, fa pervenire al suo laboratorio personale l'H4. Il padre e figlio portano l'orologio a Giorgio III. Giorgio III lo tiene nel suo laboratorio, lo controlla per qualche settimana. In queste 3-4 settimane l'orologio va malissimo, va avanti 5 minuti, poi rimane indietro un quarto d'ora, e i due Harrison sono veramente costernati perché non riescono a capire perché l'orologio vada così male, se aveva superato tutte queste prove. Poi Giorgio III si ricorda che nell'armadio ha dei magneti, i quali vanno a influire chiaramente sull'orologio, toglie i magneti e gli orologi nell'arco di tenuti femminili, nell'arco di qualche settimana non variano che di un secondo.
Perciò Giorgio III, a dispetto della commissione, darà le 8.750 sterline, dirà di dare oltre 8.000 sterline agli Harrison, però non sono la vincita del premio, che non avranno, ma è un riconoscimento che dà Giorgio III agli Harrison. Ma le 10.000 sterline rimarranno sempre lì per chi troverà il sistema di realizzare non un orologio, ma in questo caso è stata aumentata, è stato messo più in là l'asticella, più di un orologio, tutti uguali che funzioneranno. Kendall costruisce il K1, che è la copia esatta dell'H1, e James Cook lo porterà, e per James Cook durante tutti i suoi viaggi sarà il suo compagno di viaggio prediletto. E Meskelin nel frattempo non si arrenderà mai all'idea di un orologio che possa essere un cronometro per la longitudine, perché dirà che gli orologi come Kendall, che costano una fortuna, ce ne sono uno, due, le stelle per uno o due capitani, fra cui James Cook, che era il più famoso di tutti, ma le stelle sono per tutti i capitani perché sono lì e non costano niente. E tutto questo sarà vero fino a che John Arnold e poi il suo acerrimo nemico Thomas Hershaw non realizzeranno dei cronometri sempre più non performanti o belli come quelli dell'H1 e K1, ma performanti ugualmente e a costi veramente irrisori. John Arnold è il primo che mette come catena di montaggio questi orologi, cioè dà vari pezzi per Londra, e lui si preoccupa solo di registrare e mettere a punto l'orologio, mentre tutti i pezzi vengono fatti in giro per i vari laboratori di Londra. Però ancora lo scappamento ha bisogno di lubrificanti, non è così preciso, e sarà invece Hershaw che realizzerà il primo scappamento a scatto, con la molla a scatto e non con dito a scatto. Lo scappamento a molla è uno scappamento privo di lubrificazione, cioè non ha bisogno di lubrificazione, molto più semplice e molto più preciso. Da questo momento in poi le effemeridi verranno e le distanze lunari verranno abbandonate, e dall'800 in poi sarà solo e soltanto cronometri da marina. Ho finito, grazie a tutti.